Al tornare della mente, che si chiuse dinanzi alla pietà di due cognati, che di tre stizia tutto mi confuse, novi tormenti e novi tormentati mi veggio intorno, come ch'io mi muova e ch'io mi volga e come che io guati. Io sono al terzo cerchio, della piove etterna, maladetta, fredda e greve, regola e qualità, mai non l'è nova. Grandine grossa, acqua tinta e neve, per l'aere tenebroso si riversa, pute la terra che questo riceve. Cerbero, fiera crudele e diversa, con tre gole caninamente latra sovra la gente che qui vi è sommersa. Gli occhi avvermigli, la barba unta e atra, e il ventre largo, e unghiate le mani, graffia gli spiriti e di scoia e di squarta. Urlarli fa la pioggia come cani, delunde lati fanno all'altro schermo, volgonsi spesso. I miseri profani. Quando ci scorse cerbero il gran vermo, le bocche aperse e mostrocci le sanne, non avea membro che tenesse fermo. E il duca mio distese le sue spanne, prese la terra e con piene le pugna la gittò dentro alle bramose canne. Qual è quel cane che abbaiando agogna, e si racqueta poi che il pasto morde, che solo a divorarlo intende e pugna, cotà e si fecer quelle facce lorde dello demonio cerbero, che introna l'anime sì che esser vorrebber sorde. Noi passavano su per l'ombre che adona alla greve pioggia, e ponavano le piante sovra l'orbanità che par persona. Elle già ceano per terra tutte quante, fuor d'una, che a sedersi levò, ratto che ella ci vide passarsi davante. Oh tu, che sei per questo inferno tratto, mi disse, riconoscimi se sai, tu fosti, prima che io disfatto, fatto. E io a lui, l'angoscia che tu hai forse ti tira fuor della mia mente, sì che non par chi ti vedessi mai. Ma dimmi chi tu sei, che in sì dolente loco s'è messo, e hai sì fatta pena, che s'altra è maggio, nulla è sì spiacente. Ed egli a me, la tua città, che piena di invidia sì che già trabocca il sacco, seco mi tenne in la vita serena. Voi, cittadini, mi chiamaste ciacco, per la dannosa colpa della gola, come tu vedi, alla pioggia mi fiacco. E io, anima trista, non son sola, che tutte queste a simil pena stanno, per simil colpa, e più non fe parola. Io li risposi, ciacco, il tuo affanno mi pesa sicca lagrimarmi in vita. Ma dimmi, se tu sai, a che verranno li cittadin della città partita, s'alcunve giusto, e dimmi la cagione, perché l'ha tanta discordia assalita. E quelli a me. Dopo lunga tencione, verranno al sangue, e la parte selvaggia caccerà l'altra con molta offensione. Poi, appresso, convien che questa caggia infra tre soli, e che l'altra sormonti con la forza di tal che testè piaggia. Alte terrà a lungo tempo le fronti, tenendo l'altra sotto gravi pesi, come che di ciò pianga, o che naonti. Giusti son due, e non vi sono intesi. Superbia, invidia e avarizia sono le tre faville che hanno i cuori accesi. Qui pose fine al lagrimabile suono, e io a lui. Ancor vò che mi insegni, e che di più parlarmi facci dono. Farinata, e il teghiaio, che fuor si degni. Jacopo Rusticucci, Arrigo, e il Mosca, e gli altri, che a ben far puoserli ingegni. Dimmi ove sono, e fa' che io li conosca. Che grandisio mi stringe di sapere se il cielo li addolcia, o l'inferno li attosca. E quelli? Ehi, son tra l'anime più nere. Diverse colpe giù li grava al fondo. Se tanto scendi, là li potrai vedere. Ma quando tu sarai nel dolce mondo, priegoti, calamente altrui mi recchi. Più non ti dico, e più non ti rispondo. Li diritti occhi torse allora in biechi. Guardòmi un poco, e poi chinò la testa. Cadde con essa, a par degli altri ciechi. E il duca disse a me. Più non si desta di qua dal suon dell'angelica tromba, quando verrà l'animica a podesta. Ciascun rivederà la trista tomba, ripiglierà sua carne e sua figura, udirà quel che in eterno rimbomba. Si trapassammo per sozza mistura dell'ombre e della pioggia, a passi lenti, toccando un poco la vita futura, perché io dissi, Maestro, esti tormenti cresceranno ne dopo la gran sentenza, o fier minori, o saranno sì cocenti. Ed egli a me. Ritorna a tua scienza, che vuoi quanto la cosa è più perfetta, più senta il bene, e così la dolienza. Tutto che questa gente maladetta, in vera perfezione, già mai non vada, di là più che di qua, essere aspetta. Noi agiramo a tondo quella strada, parlando più assai chi non ridico, venimo al punto dove si digrada. Quivi trovammo Pluto, il gran nemico.